Mastica amaro il Foggia che fa il palato ai tre punti, ma viene beffato nel finale a causa della sua incapacità di chiudere i giochi. Il derby col Francavilla in uno Zaccheria che festeggia i suoi primi 95 anni termina pari e patta, ma a recriminare è proprio la squadra di Marchionni. La cronaca, il Foggia ci prova al pronti via al terzo traversone dalla destra di Garofalo, ma D'Andrea manca la conclusione. Prima della mezz'ora proteste del Francavilla per questo sospetto tocco con un braccio di Garofalo in area di rigore. L'arbitro lascia proseguire tra le veementi proteste degli ospiti. La Virtus si rivede al 36esimo, Perez pesca Vasquez che si coordina ma in girata, non riesce a creare grossi problemi a Fumagalli. Gli ospiti sono pericolosissimi al 40esimo, Rocca perde palla nella propria tre quarti e sul cross di Giannotti Perez di testa manda di un soffio al lato. In avvio di ripresa ci riprova ancora la Virtus, sono ancora Perez e Vasquez a dialogare. La conclusione di quest'ultimo è respinta da Fumagalli, poi la minaccia viene definitivamente allontanata dalla retroguardia rossonera. Il Foggia torna a bussare dalle parti di Crispino al 50esimo, giocata di Rocca e cross in mezzo dove né D'Andrea né Curcio si fanno trovare pronti all'appuntamento con la battuta a rete. Due minuti più tardi però il Foggia trova il vantaggio, Curcio recupera palla a centrocampo e avvia la ripartenza dei padroni di casa. Al resto ci pensa Rocca, che porta a spasso un paio di difensori avversari e di destro fa secco Crispino. La squadra di Marchionni però ha il torto di non chiuderla al 58esimo. Occasione per Curcio che spara sul portiere. Minuto 67, Rocca mette in mezzo ma Curcio a pochi passi dalla porta buca quella che poteva essere una grande occasione. Il Foggia trema al 74esimo, Vasquez raccoglie da destra e calcia a rete, Fumagalli si supera e toglie la palla dall'incrocio. Il pari degli ospiti è tuttavia solo rinviato e arriva all'82esimo. La difesa di Marchionni si fa trovare spiazzata, Perez mette in mezzo dalla destra, Vasquez fa velo e Castorani con il piatto in sacca, spedendo nell'angolino alla sinistra di Fumagalli. 1-1 e titoli di coda che scorrono sulla contesa, che non registra più sussulti fino al triplice fischio finale che soddisfa i brindisini ma lascia l'amaro in bocca ad un Foggia apparso stanco e spuntato.